fra due ragazzi, figli, una di un medico e l'altra di un dottore, di un avvocato. Sempre per rifarmi alla questione dei famosi sceicchi laureati, perché non è che conseguire la laurea significa diventare intelligenti, anzi, se guardiamo un po' la percentuale, più aumentano i laureati, più aumenta l'ignoranza. Non si aveva capito con me, ma è così. No. Allora, per rifarmi agli sceicchi laureati, io credo che non è necessario, che spesso i laureati agiscono da sceicchi. E qui abbiamo proprio due sceicchi laureati. Premetto. Si dice più sceicchi sono e più vanno avanti. Vero è. Premetto che io sono laureato. E allora, la storia è questa, è un po' alla Razziussano, io mi scuso ancora per il dialetto, è messinese, cercate di capirlo. E ho immaginato un giorno in Inghilterra un ragno letterato, un certo Don Guglielmo Shakespeare, scrisse una storia d'amore tanto bella. Storia di due picciotti innamorati, figli di due famiglie, traite innamorate, traite sciarriate, vittime di puntigli e puntigliosi, vittime di minchiati e minchiatoni. Io dico qualche mala parola, a visto. La nascita della nostra terra, è ditta la Sicilia in taro mondo, si scatenò un giorno una gran guerra, tra gente conoscere veddo funno, un mascolo e una femmina morcati, dentro letto della gran passione, portarono voce insurte e svedaniati, e corpa di codenti in processione, portarono voce insurte e svedaniati, e corpa di codenti in processione. O mascolo è figlio di un dottore, la donna di un grandissimo avvocato, un ruffiano è un professore che ci impresta lo letto coreato, o medico ha la testa di risolo, mentre che l'avvocato lava il ghioppo, o primo cerca il lauso con rasolo, mentre secondo è d'oro come un brocco. Non penso a di dopo avere figlia, che tenono un cuore la passione, cercano solo di spacciarci briglia, con ci riveggio ormai fuori a stagione, si sfidano a duelli due cretini, per lavare all'antico proprio onore, morno magari sangue delle vene, do povero ruffiano professore, morno magari sangue delle vene, do povero ruffiano professore. Ma i figli si la godono la storia, fanno l'amore a facce di sti scecchi, s'adorano e non hanno nulla boria, e a letto pace i fanno sempre becchi. Mentre sti due imbecilli laureati si mettono le solite gintazze che portano notizie scelerate, perché non sanno fare si so cazzi. Ma nonno prima e dicono: dottore, ha visto vostro figlio da corcato, e a lui secondo come un corpiscore, so figlio insieme a chi dell'avvocato, sti dopo pozzi gialla sti parole, satana all'aria fanno grandi voci, come se ci dolessero le mole, e fanno in modo di mettere in croce, come se ci dolessero le mole, e fanno in modo di mettere in croce. Poi un giorno, a un piano assai spazioso, uno di fronte all'auto sono parate, mentre lo sole guarda pacenzioso e ci dasse una passata tempolate. O primo grida all'auto: Venezia, tuo figlio m'ha corrotta viciniglia, e l'auto casorenne barbaria, te scaccia a testa come una luciglia. A un certo punto proprio lo dottore, nessuno luce con le casavoli, lo sapete cos'è il casavoli? Come dice Martoglio, usato per risse, ammazzatine e quant'altro. E l'avvocato do la mazzetore, lo guarda in faccia e non si scompone, un passallone fanno l'imbecille, guardando senza all'occhi come lope, gli occhi so fanno delle scintille, le facce l'hanno brutte nere come, gli occhi so fanno delle scintille, le facce l'hanno brutte nere come. Ora immaginiamoci
il medico e l'avvocato, che sia il nuovo Puteggio l'hanno usato per monnare la frutta, che sono uno di fronte all'altro che si devono prendere a colpi di coltello. E allora si parto primo, vieni avanti, figlio di puttana, ci dice il dottore arrancando, ora domani viene una bella data, l'avvocato ci grida e va scattando, arrivano un coppalo contatto, si scontrano le lame di Puteggia, fanno tante spesite in tale impatto, le armi stome senza ciriveggia, o medico gli salama e van funnando, mentre un giurista con una massa vuota si vota e un corpo va parando, se suggi e insicca lama come un rota. E non ne va a finire sto Puteggio? Dentro un braccio c'ha se lo Puteggio, di lo dottore che ci ha balleccate, mentre arriva suo figlio meschineggio, ma ormai di cosa avanti sono arrivati, la femmineggia afferra l'avvocato, dicendoci Paciuzzo che facisti, per un puntiglio l'hai assassinato, la vita pena fissaria rompisti, per un puntiglio l'hai assassinato, la vita pena fissaria rompisti. C'è colpa giorno di professori, grida con figlio di voce correggiato. Ragione hai, risponde allo dottore, gli sanno lo interra l'avvocato, ora pigliamo a giù cosa fetusa e ce ne diamo una bella impagliata, perché la sua azione fu schifosa, mettendo in atto la ruffianata. E come potrebbe anche succedere in politica, i due nemici ora s'allearono, li pazzi l'avvocato e lo dottore, e amato ai picciotti ci spiegarono, che non ci colpa nento professori, vanno a cercare un povero cristiano, dannoci a colpa di già relazioni, che li suoi figli hanno per le mano, e ci ognuno una brutta lezione, che li suoi figli hanno per le mano, e ci ognuno una brutta lezione. Così, senza né vivere e mangiare, un professore paga la sanzione, ma il due denunzia e li fa attaccare, facendoci le chiudere in prigione. E qua finisce la storia, amici cari, senza volere dire annogionenti, scodasto buone sti parole amare, finiti di sapatentare la gente, ma se volete fare i consigli, è meglio che vi state rigittate, se poi ci sono penso pure i figli, state lontani sti malancenati, se poi ci sono penso pure i figli, state lontani sti malancenati.